Scusami, aspetta, dal campo di calcio quale? Ah, io pensavo quello di Dertone, mi sembra la vita, no, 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 no. Mi sembra, per te le sorelle, no? Quando uno vuole giocare l'altro, vengono il paracchiello. Anche da via Trento, eh, da via Trento possono andare in fiume. No, possono venire in strada. Sei dalle scuole, che c'è quel pezzo di libro dalle scuole, no? Vai, corri, brava, prendilo. Lì sopra, non c'è nessun sottotitolo. Guarda che te lo prende, guarda che te lo prende, corri, corri che te lo prende, scappa, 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 ma è che gioco, sono rimasto malissimo. Ma guarda te. Corri, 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 che te lo prende, vigliacca. Guarda che te lo prende. E poi quando arriva Bosco, guarda, te la vedrai. Vai, prendilo. E all'incovi anche tu. Prendilo, Gai, dove sei? Dove sei, Gai? Scappa che te lo prende Giovanna, guarda che te lo prende, corri, corri. Dove sei? Giovanna, sei un birrillo, eh. Voglio che te lo prende, vieni qua che te lo prendo. Vieni qua, vieni qua che te lo prendo. Vieni qua. Guarda che te lo prende Giovanna, scappa. Guarda, guarda, guarda. Guarda che te lo prende, guarda che te lo prende. Tira, tira io, tira io. Vai. Vai, corri che te lo prende. Ah, che non sei girato, non ce la fa, guarda, guarda. Guarda che lo prende, guarda. Sì. Grazie.